ma sono stato un'opera eh ma io sono stato un po' e io sono stato un pop brava mangiando il palazzo e io ho stato un pop brava il palazzo��를 come prendo il palazzo e meno male che non ci stava nessuno buona cosa eh come tu come tu che è freighter